Mi son Peppa la Porsera. Questo l'è mio fratello Gino. Questa è la scrofa del mio mare. E questo è il porco del mio pare. Siamo una famiglia di masci. È il campione del mio papà. Ecco, vediamo l'atleta che il ciappalare in corsa al salta e Lelù, il nuovo campione del mondo, Gino il can. Coppa. Papà, ma ti sei mai stato campione del mondo? Fin quando non inventa un campionato de scorese. Alà, Sema, vieni qua che te fo vedere sto libro. Qua che tutti i campioni della volta. Veito, questo l'era Fausto il cervo, e il Corea come un fulmine, anche perché da buon cervo l'era abituato a correre gedrioso moer. Questa l'era Luciana la topa, la faceva di quei salti sull'asta, e da buona topa l'era brava a saltare anche su qualcos'altro per quella. Questa invece l'era Gina l'ippopotama, la voluo attraversare il Gardapallongo, e da buona ippopotama all'altezza de Pai la sa negà. Ma il nonno lo mai sta campione di niente. To nonno l'era un grande campione. Eh sì, tuo nonno Germano è campione assoluto de salto nella boassa. E suo record non l'è mai sta battuto perché lui ha un grande segreto. Attenzione dal vostro Bruno Pizzoli perché c'è un nuovo tentativo di battere il record di salto nella boassa. E sì, il coniglio col muso da porco è il nuovo detentore del record di salto nella boassa. Bravo! Papà, non ti vergogni mia a farti portar via il titolo da un coniglio geneticamente modificato? Intanto il record l'era detto nonno, e poi chi vuto che abbia guardato sta trasmissione de merda. Cioè, in quel titolo a tuo pare ti non te fente. Ti vergogni mia a sputanarlo a nord di tutta una famiglia. L'onore è importante. Che penso mi? Domani te ero alto l'onore del mascio de me pare. Domani salterò mi nella boassa a pie pari. Grande papà, allora dopo te diventi il campione del mondo. A pian, tanto mi servirà un costume da supereroe per cominciare. Quel te il faumi, con tutte le pelli del mio ex marito. Che l'eroe di una vacca che aveva avuto un costume da supereroe e l'abbiamo fatto quel di Wonder Woman. E mi tira anche sul cul, metto portai stivai. Sì, son da al mercato e te ne compra un par de novi. Come te sei andato a dormire nuovi? Mime che vuol quei di me papà, lì è il segreto. Ah, segreto. No, ciamelo. Che ho? Germano, a che tuo fiol che serve i tostivai? E quelli è li stivai? Qui de quando te saltavi nella boassa, dai. Ah, ho capito. Però io adesso questi li uso per piantare i pomodori. Te vedessi che bei che vieni su, d'altronde con tutte le boasse che ha per sta. Sì, ma sa fissa che qui ha il segreto. Ah, ho capito, dai, che slongo mi colappe. Ciao bella gente, le è venuto anche il vostro Bruno Pizzoli. Dov'è il mascio? È lo pronto? Eccolo qui il mascio, allora complimenti, ma cosa falo? Me saltelo descalzo. Allà, eccomi fiol. Grazie pare, senza di questi non si può mia vinsa. Cos'è che avrà di particolare se stivai? Non si sa, comunque via. I stivai di mio papà ispusava talmente tanto che si spostava fin le boasse. Incredibile, si spostava la boassa. Bravo papà, te riconquista il titolo e te gli smerdati tutti. Benissimo, allora lei è il mascio, il nuovo campione del mondo. Cosa ha voluto dirghe? Vorrei dirghe che la prossima sarò sicuramente me, perché ho deciso che da domani sti stivai non me li lavo più. Sta ferma così che te fa una foto. No, perché con quelle macce indosso te me pari una porca vacca.